Versi acerrani Dal balcone d'una decrepita finestra, ove di mirarla, la vista si lieta e mai si esaurisce, nell'udire in aria terza i versi giocosi e fuggitivi dei liberi fanciulli all'ombra della fortezza baronale, che custodì i principi irreali, ed or l'eterna maschera. E sempre il tufo buono dei portoni rendeva, nelle anime delle madri, la quiete, mentre all'or del crepuscolo il sole giunge e cala, e rimanda alla notte la sua pace.